Cavalli della quarta corsa dietro le ali dell'autostart, schieramento che va componendosi, sono 14 al via, sono cavalli di 3 anni sulla distanza del miglio. Lo schieramento Titi in questo momento con l'errore di Chanel Titi in questo momento con l'errore di Chanel Titi in questo momento risale all'esterno Caray Cruz e si trascina a Ossession Bo. Il comando è sempre contigo, nella sua scia rimane Charles Ran Moon. 39 il passaggio ai 400 e ora metà della seconda piegata, non cambia nulla tantissimo. Numero 10 Carpe Diem GV squalificato. All'argo c'è anche Red Mile Vania, intanto 46 e 9 per i primi 600 di gara, Contigo continua a comandare la gara. All'esterno però lo impegna Caray Cruz che attacca un giro dalla conclusione, Caray Cruz va su Contigo che replica bene comunque. 14 e 9 davanti alle tribune con convinzione. Caray Cruz va ad impegnare il leader che comunque si mantiene in vantaggio nei confronti di Charlize Ran. All'esterno c'è ora Ossession Bo, fin dietro anche Red Mile Vania. Intanto 1'16 e 6 il passaggio al chilometro con leader sempre Contigo. In seconda posizione è Charlize Ran. Mentre Caray Cruz cerca di avanzare Ossession Bo anche all'interno Céline D'NG. è però Charlize Ran che ha spostato all'argo e va con decisione su Contigo a 200 dal palo. Charlize Ran impegna, ha un leggero scarto per entrare in retta d'arrivo, si rimette al volo però e attacca ora con estrema decisione. Per passare agli 80 finali, Charlize Ran Moon viene a vincere nei confronti dello stesso Contigo. Al terzo posto chiude Céline D'NG. Bella affermazione per Charlize Ran Moon. Marco Stefani in sediolo per conto di Pierluigi Panigara. Andiamo a rivedere le fasi finali. Charlize Ran Moon piega un comunque discreto Contigo che aveva già dato segni di progresso nell'ultima uscita. Fa suo il secondo mentre per il terzo emerge il numero 11, Céline D'NG. Raddoppio per Marco Stefani dopo il successo di Anastasia Trio. Apenasin chu студenti. I can assure affermi va al atmosphere in West Side. Pelo ad Tracy Danca contro su cerco officer. Danca poni aaufil Mode le fasi finali. Apenasin chuvi. Bambi da'.